Dieci delle frasi più belle di Pablo Picasso L'arte scuote dall'anima la polvere accumulata nella vita di tutti i giorni. Ogni bambino è un artista. Il problema è poi come rimanere un artista quando si cresce. Impara le regole come un professionista, affinché tu possa infrangerle come un artista. Dipingere è solo un altro modo di tenere un diario. Dio è davvero solo un altro artista. Ha inventato la giraffa, l'elefante e la formica. Non ha un vero stile, semplicemente continua a cercare nuove idee. L'ispirazione esiste, ma deve trovarti già al lavoro. Non giudicare sbagliato ciò che non conosci, prendi l'occasione per comprendere. Tutti cercano di capire la pittura. Perché non cercano di capire il canto degli uccelli? Perché amiamo la notte, i fiori, tutto ciò che ci circonda, senza cercare di capirlo? Ma quando si tratta di pittura, la gente pensa di doverla capire. La pittura non è fatta per decorare gli appartamenti. È uno strumento di guerra offensiva e difensiva contro il nemico. Ogni atto di creazione è prima di tutto un atto di distruzione.